è certamente un momento da allarme rosso, vogliamo dire così, certamente un momento da allarme rosso. Il procuratore antiterrorismo Di Ippolito dalla Procura di Venezia conferma è massimo stato di allerta. Le minacce dell'ISIS, che avverte siamo a sud di Roma, fanno crescere il termometro dell'emergenza sicurezza. Fuggono le aziende italiane dalla Libia occupata dai terroristi sanguinari. Non serviva a ribadirlo con un nuovo orrendo video di 21 egiziani copti decapitati. Ma da anni le imprese venete hanno diminuito gli scambi con la Libia. Importazioni quasi a zero, esportazioni calate nel 2014 di oltre il 30%. La Procura avverte: niente allarmismi, gli esperti sono al lavoro, le situazioni pericolose sotto controllo in tutta Italia e nel Veneto, terra ricca di obiettivi sensibili, siti religiosi e istituzionali. Stiamo considerando con la massima attenzione ogni messaggio che arriva, ma non ho motivo di ritenere che pur nella tensione, nella difficoltà di questo momento ci siano motivi di particolare preoccupazione per il Veneto. L'attenzione degli investigatori nel nostro territorio ha come target una trentina di casi, non solo per individuare i potenziali terroristi e disarmarli al più presto, ma anche e soprattutto per capire chi mette i soldi per armare quei terroristi. Seguire i flussi di denaro pare a noi un'indicazione molto utile per capire che cos'è il terrorismo e che cosa c'è dietro il terrorismo. E intanto arrivano continue ondate di profughi. In queste ore stanno arrivando 150 persone che verranno suddivise in 5 province venete a gruppi di circa 30. Un inarrestabile afflusso di disperati che inevitabilmente non fa che accrescere malumori ma anche paure. Non bisogna fare un'equivalenza profugo uguale terrorista, questo sicuramente no. Che possano esserci dei collegamenti, questo è certamente un aspetto che va approfondito.